La vittoria che ci voleva, la Paffoni supera 76-67 la Segeco Casale Pusterlengo e riprende la propria marcia dopo il KO di San Severo. Una vittoria che ci voleva perché la Paffoni finalmente scopre i giocatori che aveva tanto atteso. Cristian Villani, autore di 20 punti senza alcun ombra di dubbio, il migliore in campo, i canestri decisivi nel corso del terzo e soprattutto dell'ultimo quarto. Buona la prova anche di Farouk Farioli, ma non si possono non citare le grandi prestazioni di Paolo Pace, autore di 16 punti e di 11 rimbalzi catturati, e quelle di Andrea Saccaggi, 4 su 7 al tiro, 13 punti e ben 4 assist per il giocatore nativo di Carrara. La Paffoni ha dovuto fare anche a meno di Stefano Masciadri, infortunatosi nel corso del match. Per quanto riguarda Casal Pusterlengo, grandi, grandissime cose dal duo Marino Bellina, autore di 36 punti e della fiammata con cui gli ospiti avevano ripreso il match dopo che erano andati sotto nel corso del terzo quarto di 12 lunghezze. Una partita in cui la squadra di casa ha quasi sempre guidato nel punteggio, 16-13 al decimo, con Paci subito protagonista sotto le plance. Nel corso del secondo quarto, 7 puzzi consecutivi per Cristian Bellani, 26-23, e Paffoni che guida 35-32. Nel terzo periodo la squadra di casa prova il primo allungo con la tripla di Touré, con la tripla di Villani, schizzando a più 11 che diventa più 12 dopo il canestro dall'arco dei 6-75 di Pierpaolo Picazio. Nel finale però entra in scena prepotentemente Federico Bellina, che mette due canestri impressionanti da 8 metri che ridanno fiato alle speranze di Casal Pusterlengo, che arriva sul meno 5 all'ultimo riposo, 5-4-4-9. Casal Pusterlengo che mette addirittura la freccia con lo scatenato Tommaso Marino e con Venuto per il 61-58 del 32esimo, ultimo vantaggio ospite con il canestro appunto di Venuto. Poi Villani, protagonista di un lungo assolo, prende la squadra sulle spalle, la trascina alla vittoria fino al 76-67. La Paffoni si consola dunque guardando questa partita e anche perché da lunedì avrà il suo nuovo play, l'ex Verona e Reggio Calabria, nonché Castelletto, Giacomo Mariani.